Buon Natale e buon Capodanno ad Ada. Prima si rasca tutte le gommesse e poi dice che lo diavolo veste Prada. Buone feste e Capodanno ad Adamo. Dopo che ha provato una pizza in culo ha detto per la prima volta ti amo. Buone feste anche ad Adolorata. La pizza la accetta in tutte le buche basta che è insaponata. Buon Natale e buon Capodanno ad Adelmo. Da giovane gli piaceva mettersi un mandarino nel culo ma in realtà era un Pompelmo. Buone feste ad Agostino. Una volta si è rascato pure lo postino. Buon Natale e buon Capodanno ad Alberta. Fa Margialle è la unica cosa sua certa. Buone feste ad Alessia. Gira una voce che ha spezzato Margialle pure in trammessa. Buon Natale e buon Capodanno ad Alfonso. Alfonso disse datemi una minchia lunga che di saliva ve la sponso. Buon Natale e buon Capodanno a Marianna. Una notte quando sbagliarono poco disse mi tirano da qualche van. Buone feste anche ad Antonello. Una volta più in noia si scaffò un culo lo violoncello. Buone feste a Armando. A lui piace succhiare anche quando sta cagando. Buon Natale e buon Capodanno ad Arturo. Pitten ci vuole un minimo due pizze per sceso blu sicuro. Buon Natale e buon Capodanno anche a Biagio. Ci vuole una pizza a bocca e un culo che si sente a suo agio. Buone feste a Carla. Ed riesce a fare bocchini pure mentre parla. Buone feste a Carmine. O circoncisi o non circoncisi basta che è una capocchia non gliele frega un diamine. Buone feste a Chiara. Non ci sta mettendo mai in culo se non ti spara. Buone feste a Cristian. Una volta l'ho trovato insieme a William a Pecorino entrando a Vigna. Buone feste a Cicirone. Tutti vuole dicendo che è un cuglione ma in realtà è un gran pizzarrone. Buone feste a Ciro. Quando vengo levedete innanzi io non miro. Buone feste a Claudia. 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 Claudia portananza in una casa di prostituta a Cracovia. Buone feste a Danilo. Le piace tanto la pizza. Poi non ci vai dicendo che le piace Lupilo. Buone feste a Davide. Pido questo intosto alla pizza non è mai facile. Buone feste a Dino. Dino le piace questo la piglia un culo almeno una volta alla settimana. Altrimenti non è carino. Buone feste a Eligio. Lui piace farsi molestare nel parcheggio. Buon Natale e buon Capodanno a Elio. A Elio le piace questo faccio in carcagno al culo. Fino a qua non c'è più rimedio. Buone feste a Emanuele. Dice che sa per scapi ore e ore. Ma in realtà è piuttosto breve. Buon Natale e buon Capodanno a Emiliano. Pido la giusta misura ed uno Paolo a luce sano. Buone feste a Ennio. A Vaganorraschkav di un millennio. Buone feste a Enrica. Vuole tutto un culo. Non l'è parlato della figa. Buone feste a Ermene Gildo. Giravoce che tiene una collezione di Dildo. Buone feste a Erminio. La sua pizza non è mai in suo domino. Buone feste a Fausto. Prima che si intosta la pizza già è sausto. Buone feste a Federica. E' inutile che non ci dici di stacca da tecora pizza. E' da sempre a Navanna in prega. Buone feste a Fernando. Fernando riesce a spezzare Margialia anche mentre sta ballando. Buon Natale e buon anno nuovo a Gennaro. Gennaro tenono un po' con il culo che si è aperto che appare un panaro. E anche a Germano. Buone feste a Germano. Qualsiasi cosa che gli dai la accetta solo nel teletano. Buon Natale e buon Capodanno a Giacomo. Tiene una menchia grossa quanto a Natomo. Buone feste a Gianfranco. Lui non vuole solamente una pizza. Ne vuole un branco. Buon Natale e buon anno nuovo a Gianmarco. Gianmarco che aveva un rush che aveva il tempo di Giovanna d'Arco. Ecco ho già fatto gli auguri a Giovanni. Ma bisogna farli anche per Gianni. Buon Natale e buon anno nuovo a Gianni. Gianni che tiene la pizza così piccina che non face mai danni. Buone feste a Gianpiero. Far avere orgasmi per lui è solo un pensiero. E ne è fiero. Buone feste a Giosuè. Per te il vibratore non è mai osè. Buone feste a Giussi. Non si diverte veramente fin quando non la usi. Buone feste a Gloria. Rasca senza cos'è spoglia. Questa è la sua storia. Buone feste a Graziano. Che alza sempre l'anno. Piano piano. Buon Natale e buon Capodanno a Gregorio. Si ha fatto squartare con 70 lo culo che l'anno dovuto portare all'ambulatorio. Buone feste a Greta. Farsi più pizze al giorno è la sua meta. Buon Capodanno a Guido. Ci penso quanta volta ha rascauto ancora sto rito. Buone feste a Ilaria. La pizza scapocchiata è la sua cavia. Buon Natale e buon Capodanno a Ilenia. Ilenia di pizze dice che ne ha provato tante, ma la miglia l'ha trovato in Kenya. Buone feste a Ioannes. A lui non le piacciono le pizze di gomme. Le vuole in carnes. Buone feste a Irene. Irene! Tosta o grossa? Non c'è pizza che teme. Natale e buon Capodanno a Ivan. Quando piovono pizze lui mai si schiva. Buone feste a Ivana. Facci tutta casecchiesa, ma alla fine popona san mardana. Buone feste a Ivana. A lui piace farselo carcare sul divano, anche se è strano. Buone feste a Katia. Solamente dopo dieci ore di rasca si sazia. Buone feste a Kevin. A Kevin. Non ci le piacciono le pizze. Le piacciono le pizzune, quelli seri. Buone feste anche a Laura. Che quando rasca, scapa come una dinosaura. Buon Natale e buon anno nuovo anche a Leonardo. Che una vuota che le cappa una pizza a mocca, se la sua cagumano un bastardo. Buone feste a Lino. Dalla sua fantasia ci poteva se rascava pure un paperino. Buon Natale e buon Capodanno a Livio. Scegliere fra una pizza a mocca e un anculo e il suo bivio. Buone feste a Luan. Teno il culo aperto di qua fino a Taiwan. E buone feste a Luciano. Con la pizza che porta non andrà mai lontano. Auguri di buon Capodanno a Mancuso. Si fa sfondare fin quando il culo non è fuso. E come le fare buon Natale e un buon anno nuovo anche a Mario. La vuota a teatro ha fatto tre margiali prima ancora con Siaplos e Bario. Buone feste a Martina. Martina porta i denti nella vagina. Non è mai carina. È una brutta sorpresina. Buone feste a Matteo. Depilarsi il culo e il suo galateo. Buone feste a Mauro. Giro a voce che se l'ha fatto con la chiuma di Achille Lauro. Buone feste a Mescionardo. Dopo che se l'ha fatto rascare il culo è difficile quello guardo. Buone feste a Monia. In Italia faccio tutta la brava. Ma la vera fatica sova è in Polonia. Buone feste a Montedoro. Lui ha detto vuoi che una pizza a mocca e un anculo prima con Moro. Buon Natale e buon Capodanno a Moreno. O se provano pizzano in culo è uscito fino a Sanremo. Buon Natale e buon Capodanno a Nazareno. A Edo le piace che se la piglia un culo dopo o dallo giorno più o meno. Buone feste a Norberto. C'ha il buco del culo aperto. Quello è certo. Buone feste ad Ornella. A lei piace sempre portare il piccione in passarella. Buon Natale e buon Capodanno a Oronzo. Che una volta scrisse a Babbo Natale voglio una pizza di bronzo. Buone feste a Osvaldo. Una volta ha comprato un vibratore di smeraldo. Buon Capodanno a Pamela. Secondo Pamela. In tala figa ti puoi scappare pure un ruetzolo. Ma sta che lo faci con cautela. Buon Natale e buon Capodanno a Paola. A Edo la pizza l'interessa solamente quando è tesa come una tavola. E buone feste a Patrizio. Lui si prende una pizza in bocca ad ogni solstizio. Buone feste a Pier Cosimo. La pizza non ci vuole l'assa mai. Non ci sente. E' come un nasino. Buone feste a Pier Paolo. Una notte si pensava che era una femmina e invece era uno mascolo. E disse che diavolo. Buone feste a Pitrone. Non vuole una pizza. Non vuole una pizzella. Lui vuole il pizzone. Buone feste anche a Pompeo. Una volta si ha fatto un omargiale e entrava con l'osseo. Buone feste a Quirico. A lui sulle pizze gli piace stare in bilico. Buon Natale e buon... Anno nuovo. A Renato. Una volta fece una pompa e poi disse io non sono stato. Buone feste a Risorto. Così l'hanno chiamato ma dopo una pizzancolo è morto. Auguri di buon anno e buon Natale a Rocco. Me li prendo tutti in bocca affinché non sbocco. Buone feste a Rocco. Fatemi fare più pompe possibile fin quando non sbocco. Buone feste a Rodolfo. Tenlo buco dello culo così bruciato che puzza di Zolfo. Buon Natale. Buon anno nuovo a Salvatore. Quando a te ti fa pugnetti non ci sono problemi. Teni la mano che è in un motore. Buon Natale e buon Capodanno a Sara. E dalla sassizia la vuole lunga e tosta. Può non si è cara. Buon Natale e buon Capodanno a Saverio. E l'unica cosa che gli interessa è un pizzone serio. Buone feste a Grazia. Grazia vorrasca sempre. Non è mai sazia. Buone feste a Sergio. Sergio, tutto lo faccio non c'è bisogno manca di una doccia. È un lercio. Buone feste a Severino. Severino, una volta si è chiantato un culo, non ha solo un delfino. Buone feste a Silvia. Si è arrascato tutto il paese e poi ha detto che è stato la figlia. Buone feste a Silvio. Non tiene una pizza a destra e una a sinistra. Perde l'equilibrio. Buone feste a Sossio. A lui piace cambiare sesso ad ogni equinozio. Buon Natale e buon Capodanno a Spiridione. L'ucullo suo ha visto le pizze di tutto il meridione. Buone feste anche a Tea. Ogni volta che avete una pizza lunga dice Beddamea. Buone feste, buon Capodanno a Tea. Una volta ha visto una pizza di 30 centimetri ha detto Beddamea. Buon Natale e buon Capodanno anche a Tiziana. Che non importa da quale nazione, basta c'è ancora uno che è slanchata. Buone feste a Thomas. Thomas, una volta si ha fatto una sega che lo dice di un culo e si è nasciuto in coma. Buone feste a William. Una volta l'ho trovato a Pecorino entra a Navigna.